Fuori esposito dal corteo! Fuori esposito dal corteo! Da una migliaia di persone che daranno tutti la città in piazza, che dovranno essere la città in piazza, che dovranno essere la città in piazza, che dovranno essere la città con Berlusconi e tutti quelli che ci hanno governato, che hanno fatto grandi promesse a questo paese mentre il rapporto è governato, niente, niente altro, che povertà!